Per non perderti nessun contenuto su questo canale ti invito a premere la campanella per ricevere ogni giorno i feed e a passare da Instagram per contenuti sempre esclusivi. Buona visione! No raga, no raga, oggi sbocco, oggi sbocco, ve lo dico, ieri ho mangiato una merdata, sto a uno schifo, c'ho un colore di merda, oggi sbocco. Sì, va bene che sono di prima gene, che dobbiamo fare i nostalgic fag, però adesso farmi grigio come il personaggio mi sembra un'esagerazione, eh, non lo so, game freak. Cioè praticamente tu mi stai dicendo che io sono una fusione tra un kerubi e un jigglypuff. Che merda! No, lo giuro, io sono un quagsire, non sono un dito travestito da quagsire. No, lo giuro, non è che mi è venuto male, no, vi prego, no. Raga, non è che qualcuno mi scrosta la sabbia d'addosso, grazie, mi hanno seppellito, eh, è come una mina, è una bomba, cioè, è uno schifo. Cioè adesso oltre a che aver la libra e avere il cancro con ste macchie bianche, ho pure il colorito del mio amico Spiro, cioè, sbocchiamo! Raga che è, sono diventato un ancio in miniatura, spiegatemi. Oh, ma che cazzo è sta spaghettata al pesto, che Cristo siamo in Liguria! Cioè, ma davvero mi avete fatto come Electrod, con la stessa solfa che sono una Megaball da Shiny, mentre prima era una Pokéball? Cioè, minchia, la fantasia è proprio a fiotti, oh! Tu guarda del fuoco normale, mi sembrava impossibile, ma ce l'abbiamo fatta a Montenegro, sapore vero. Ma che cazzo è che mi ha vestito da funerale? Ma chi è che è morta la decenza, è morta! Oddio, sì! Un'aracosta normale, sì! Non ci credo, mi sembra di sognare, sono un'aracosta normale! Finalmente non mi piglieranno più per il culo a scuola! Il primo dentifricio studiato appositamente per l'uomo. Ehi, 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 perché io sono a metà tra un Grimmer e una forma Lola? Cosa mi ha... La vita è un viaggio scritto passo dopo passo Perché ogni volta che parlo di Grimmer devo andare a piangere? Hashtag Grimmer piangente nei commenti Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti!